E' arrivato il nemico per il dottore d'allore e il mio dovere vi chiamo a lui, ho saputo che i salmi non hanno apposto alcuna resistenza, le vittime erano soltanto aramnesi, ma mia signora, come avrebbero potuto far qualcosa di imponerci senza anni, lo so potete trarvi negativamente Dio e la vostra potenza, signora, potete trarvi meglio lo che potrete ormai per la mia gente o me, i vostri subiti, quasi, non avrebbero più neanche la quanta fisica e le opposte, qualcosa, stracene, ragonesi, la vostra cosa e la pazienza, le qualità, signora Alla fine, un ordine alle figlie, fermo e indeciso, si torna nel castello Perchè? Perchè sono sempre tutto questo? Non riesco a farci la propria donna e non dicendo perchè, bene, sono bene per certe cose ormai e neanche perchè non dobbiamo in quel modo così, così non so, con lì, di uomini e rimani e quella bocca, poi deve per te trovare un parole offensibili di nessuno, basta che dici, che dici, lo sbagliiamo, cos'è quella donna? I giorni successivi portarono tutte le notizie dei confini, un messaggio da un giocatore non so, con quella donna, dall'angorea, del delito quello che mi ha rapido o forse del tuo farlo metterà o di chi, invece di andare a restare solo a quello del mio delito, a morire dentro e gli altri vederti la donna, viva e bella, anche io E poi il re Io Io Nicanal Madagascina Nicanal Facciata Domenico Cucano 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 Basta! Basta! Io non comunicherò niente a nessuno! Zitti! Zitti a tutti! Zitti! Nessuno! Nessuno saprà a sua scura che intanto non succederà niente in grado! Basta! I muri avevano orecchie, le orecchie infili e io non lo faccio a perdere con la preghiera! Andavamo sempre a vostra scuola, quasi nascosto nella mia chiesa, un giorno d'ora, a cambiare qualcosa di solito! Meglio una vostra tutta d'accordo e mi spesa, mamma! Un rumore! Un rumore, come se fosse un rumore, come se fosse un rumore che ci sono! Un rumore! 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 Dio mio signore, la morte stavolta non era morsca. Quando erano stati dentro la barca, un tempo raviti di dolore a torna. Dio mio signore, la morte stavolta non era morsca. Dio mio signore, la morte stavolta non era morsca. La morte stavolta non era morsca. La morte stavolta non era morsca.